Tiziano Ferro aveva chiamato i suoi fan a scegliere quella che sarebbe stata la canzone del Natale 2017 che lui avrebbe interpretato per fare gli auguri? Il Pia Masks Mascara Oche di quest'anno è stato vinto da Perfect D. Ed Sheeran. Il cantautore di Latina ha pubblicato la sua versione della canzone del musicista inglese su suoi canali social accompagnata dal messaggio, Pia Masks Mascara Oche, So Retro At Edition. Non è stato facile ma il mal di gola non mi ha fermato. Grazie per aver scelto questa meravigliosa canzone. You voted, you got it. Auguri. Merry Christmas Feliz Navidad Tiziano. Lo scorso anno la canzone scelta da Tiziano Ferro per fare gli auguri per le festività natalizie Full of Yourself di Justin Bieber che, curiosamente, vede tra quanti l'hanno scritta anche Sheeran.